Professor Barbero, gli stiliti, ma come passavano la giornata? Uno come Simeone lo stilita, come faceva a stare anni su una colonna? Cosa mangiava? Come passava le ore? E come espletava le funzioni corporali? Volevo porre una domanda al professor Barbero. Come andavano in bagno nel Medioevo? Ovvero come utilizzavano Come sarebbe cambiata la storia se in Europa non ci fosse stato il cavallo? Buonasera professore, ma qual è il primo farmaco della storia? Buongiorno professore, vorrei chiedere se esiste un sogno che ha magari cambiato il corso della storia o che ha influito. Oh, E non lo so dire, perché le posate si chiamano posate? perché le posate si chiamano posate? Egregio professor Barbero, avrei una domanda per lei. Vorrei sapere se è vero che, durante una visita di Hitler a Milano, Mussolini fece fare più volte alle truppe in parata il giro del quartiere in modo che sembrassero di più. Buongiorno professor Barbero, allora siamo qui con un paio di amici e avremo una domanda per lei riguardo le bevande che venivano utilizzate nel Medioevo in Europa. È vero che praticamente non si beveva quasi per niente acqua, ma in realtà si beveva birra tutto il giorno? Quindi erano perennemente ubriachi? La ringrazio e arrivederci. Professore, io vorrei sapere da quando si usano i documenti di riconoscimento e soprattutto come si controllava in epoche in cui non c'erano. Vorrei fare una domanda inerente al mio mestiere, che è il secondo più antico del mondo, ovviamente, il cuoco. La mia generazione di cuochi è cresciuta con il mito di quello che è stato il primo vero grande cuoco della storia, Cristoforo da Messisbugo, che era il cuoco degli Estensi. Davvero è stato così? Ragazzi, quali parole ci hanno lasciato in eredità i Longobardi? Buongiorno prof, so che lei viene spesso preso in giro, volevo chiederle di Buon pomeriggio, professor Barbero. Gentile Chiedilo a Barbero, un podcast di Cora Media e Intesa San Paolo On Air. Buonasera. Ok, grazie. Buonasera. Capita spesso a me di essere di fronte a queste 2 milioni di persone. Comunque, li avete sentiti? Questi sono i messaggi vocali che si sommano ai messaggi WhatsApp, alle mail, agli SMS, alle cartoline, alle lettere cartacee, e che sono veramente un numero impressionante di cui siamo grati a voi e a tutti quelli che ce li mandano. E poi avete sentito anche che genere di domande. Notate che oggi qualcuno mi ha intervistato e mi ha detto: ma lei professore prima di registrare le puntate del podcast ripassa o va lì e risponde semplicemente così come se fosse davvero? Allora no, studiamo tantissimo prima di fare queste cose e quindi una fitta scaletta è assolutamente indispensabile. Sì, la sua fitta scaletta sono 3 righe, no? Però comunque tutto tirato giù da Wikipedia naturalmente, ma comunque va bene. Noi facciamo un live del nostro podcast, professore. Sì, siamo qui per questo. Diciamo, com'è che diciamo sempre cuffie, microfoni e Davide Savelli accanto a me. A parte la cuffia, il resto c'è tutto. E dunque, normalmente ti chiedo allora di cosa parliamo oggi, ma secondo me lo so. Siamo al Conservatorio Giuseppe Verdi, nella sala Giuseppe Verdi, quindi la prima domanda è su? Napoleone. Ah, ecco. Non proprio, cioè diciamo la famiglia allargata di Napoleone, perché i nostri ascoltatori e le nostre ascoltatrici, avendo saputo che facevamo questo evento, qualcuno ha pensato magari mando la domanda inerente al luogo eccetera e così, e infatti sì, l'abbiamo scelta. E in particolare c'è una domanda legata a questo luogo, al conservatorio, e al suo probabilmente fondatore, a colui che l'avrebbe fondata firmando un regio decreto nel 1807. Comunque leggo la domanda di Francesca da Monza.
noi non diciamo mai cognomi. Gentile professore, potrebbe parlare della figura di Eugenio di Beauharnais, fondatore del Conservatorio di Milano, ma soprattutto viceré d'Italia? Che ruolo ha avuto per Milano e per il resto del regno? La ringrazio, se vorrà scegliere il mio quesito. Complimenti, Francesca. Eugenio era il figlio di Joséphine. Joséphine de Beauharnais è la prima moglie di Napoleone, no? Avete presente? Joséphine è questa bella vedova che ha qualche anno in più di Napoleone. Napoleone è un giovanotto in carriera. Siamo nella Parigi dove la rivoluzione ormai si è calmata, nel senso che non ghigliottinano più tanta gente, anche se il rischio c'è sempre, comunque. E lui è un giovane militare, appunto, in carriera, lanciatissimo, subito prima di andare a comandare l'armata d'Italia e, come dire, diventare Napoleone, quando sono ancora in pochi a conoscerlo, sposa questa bellissima signora, che è una signora di mondo, era stata l'amante di Barras, che era uno dei pezzi grossi del direttorio, e la signora ha un figlio. La signora ha questo figlio di 15 anni e non è solo adesso che uno dei problemi, diciamo, dei politici è di sistemare i cognati, i nipoti, eccetera. L'hanno sempre fatto, naturalmente. Specialmente, va detto, quelli che arrivano magari senza avere le spalle tanto coperte e fanno un po' fatica a trovare il personale. Napoleone quindi deve piazzare il giovanotto. E se lo porta dietro in Italia, gli fa da aiutante di campo, però poi rapidamente lo nomina generale. Dunque, Eugenio è generale a 23 anni e a 24 anni viceré d'Italia. Capite perché i giovani andavano matti per Napoleone? Cioè, capite cosa ha voluto dire? In un mondo che era vecchio quanto il nostro di oggi, dove tutti quelli che avevano il potere avevano 75-80 anni o di più, arriva questo che fa generali e marescialli e viceré dei ventenni. Dopodiché Eugenio è uno in gamba, in realtà. È uno tra i collaboratori più in gamba di Napoleone, tanto che comanderà poi con successo un corpo d'armata a Wagram, nella campagna di Russia. E nel frattempo però di mestiere appunto fa il viceré d'Italia. E anche questo magari vale la pena di sottolinearlo. Cioè, cos'è questa Italia? Napoleone ha creato un regno d'Italia. Ha creato un regno d'Italia che non è tutta l'Italia, il sud è un altro regno, mancano dei pezzi, ma insomma il grosso dell'Italia centro-settentrionale è il Regno d'Italia, con capitale a Milano. È l'ultima volta che Milano è stata la capitale politica di uno Stato quella cosa lì ha avuto una sua importanza, ovviamente. Il periodo in cui Milano è stata la capitale prima della Repubblica Cisalpina e poi del Regno d'Italia, regno di cui Napoleone era re. Napoleone coniava delle meravigliose monete. Ci sono i marenghi d'oro di Napoleone con su scritto in italiano Napoleone re d'Italia e sul bordo della moneta c'è scritto Dio salvi l'Italia. E il Regno d'Italia ha un suo esercito che Eugenio comanderà. Il corpo d'armata comandato da Eugenio era l'esercito italiano durante la campagna di Russia. E questo periodo, insomma, del regno di Napoleone, che ovviamente viene molto di rado, quindi ha bisogno di un viceré, è un periodo in cui vengono create tante cose. Tra cui il conservatorio, che però non l'ha in realtà fondato Eugenio, nel senso che era da qualche anno che se ne parlava, ecco. Avete presente che le cose in Italia ci vuole un po' di tempo per farle, ecco. Quindi il conservatorio se ne parlava già da tempo, so anche come si chiamava il conte Carlo Brentano Grianta, direttore generale dei teatri e degli spettacoli. Se ci fosse ancora sarebbe qui dietro il palco, ovviamente, pronto a venire a salutare. Ed è lui che già dal 1803 aveva proposto appunto di creare il conservatorio. Poi quando arriva Eugenio mette la firma sull'atto definitivo. Una mia piccola curiosità, ma perché si dice conservatorio? Cioè, qual è la storia di questa parola? Questa è una cosa anche interessantissima, nel senso che la parola conservatorio non c'entrava niente con la musica di per sé. Conservatorio era un posto dove si conservava non la musica ma i bambini, fondamentalmente, cioè era un sinonimo di orfanotrofio o educandato femminile, regia scuola per i trovatelli, questo genere di cose. L'idea del conservatorio nasce perché dicono tutti abbiamo bisogno di allevare dei bravi musicisti, dei bravi cantanti, ci sono tanti trovatelli
creiamo sai quelle grandi belle istituzioni dell'antico regime, un immenso edificio con tante stanzette, tante finestre, ci mettiamo dentro i trovatelli e gli facciamo studiare la musica. E questo è il senso originario della parola. E in realtà il regolamento del conservatorio è esemplato su quello di un orfanotrofio che già esisteva. Poi però la cosa è successo, anche a Parigi lo chiamano conservatorio, e insomma la cosa cambia significato, ecco, la parola. Io rimarrei in tema musicale, intendo, no? Siamo al conservatorio, perché qualche tempo fa è arrivato un messaggio di una nostra ascoltatrice, Elisabetta, che non era una domanda, era una specie di esortazione a dire: perché non cercate di parlare di temi storici ispirati a grandi canzoni dei cantautori italiani, no? Sostenendo che molti cantautori hanno raccontato con le loro canzoni anche pagine di storia. Allora io... Carlo Martello ritorna. Certo, esattamente, De André. Allora, visto che di domande su canzoni in effetti ne abbiamo ricevute tante, canzoni e dintorni, io lo so che lei non è molto avvezzo al canto e non credo di poter chiedere di cantare, anche se dopo Sanremo forse non ci sarebbe nulla di male, ma comunque la mia idea sarebbe, se siete d'accordo, di farmi aiutare dal pubblico. Allora, per esempio, se io intonassi, si fa per dire intonassi, qualche strofa, voi del pubblico potete provare a completarla? Ok, io ci provo. È la fine di una canzone, vediamo se ce la facciamo. E firmai col mio nome, firmai, e il mio nome era... Ha funzionato. Sì, timidi, però... 10 minuti fa in camerino mi chiedeva: ma secondo te qualcuno risponderà? Ed eccomi qua con la domanda di Germano da Senigallia, che chiede: carissimo professore, seguo sempre le sue lezioni e conferenze, sono un appassionato di western e vorrei chiederle com'è possibile che Buffalo Bill e Toro Seduto siano finiti a fare spettacoli insieme ad un circo, esibendosi pure in Italia. Com'è possibile? Dunque, la domanda immagino che nasca dall'idea che questi, come dire, erano così feroci nemici e che Buffalo Bill ha sterminato i bisonti non essendo riuscito a sterminare gli indiani, ma se ci fosse riuscito avrebbe sterminato anche loro, e viceversa se fosse dipeso da Toro Seduto. E quindi penso che sia questo il background della domanda. In realtà quando uno va a vedere quel mondo sembra tutto così naturale. Il vecchio West è finito, si sono arresi tutti quanti, Toro Seduto si è arreso, è tornato, sta nella riserva, si annoia mortalmente, e quella è l'America. E il vecchio West è un grande spettacolo. E tutti vogliono sentir parlare del vecchio West, e vedere i cowboy, e vedere i rodei, e le sparatorie, e vogliono tutti vedere gli indiani. Non è mica Buffalo Bill il primo che ci ha pensato. Toro Seduto, già 3 anni dopo che è tornato nella riserva, c'è già un altro impresario che lo assume, basta chiedere il permesso all'agente indiano che gestisce la riserva e Toro Seduto va a partecipare a questo spettacolo. Poi arriva Buffalo Bill che fa la cosa molto più in grande e Toro Seduto immediatamente accetta, come dire, this is America. E Toro Seduto guadagna una marea di soldi, che dà in parte in beneficenza, a quanto pare, ma guadagna una marea di soldi nel senso che lui nello spettacolo di Buffalo Bill basta che faccia una volta il giro dell'arena a cavallo, per contratto basta quello. Poi firma fotografie, firma autografi a pagamento, cioè ha già capito tutto di come funziona l'America sostanzialmente. Dopodiché però io direi ancora un'altra cosa, perché tante volte queste domande sono anche l'occasione per ragionare un po' più in profondità su come noi ci immaginiamo il passato, no? E allora, è dagli anni 60 che è cominciato nella cultura occidentale il grande senso di colpa per quello che era stato fatto a quelli che allora si chiamavano gli indiani, d'accordo? È cominciato il grande senso di colpa, è venuto fuori alla grande nel cinema. Il cinema per tanti anni aveva rappresentato gli indiani cattivissimi e poi invece cominciano i film a partire da Soldato Blu
e arrivando fino a Balla coi lupi, in cui invece gli indiani sono buonissimi, spirituali, pacifici e tutto, figuriamoci. E i bianchi naturalmente sono cattivissimi, invece malvagi, barbari, rozzi, non capiscono niente, ammazza. Ora, questo va benissimo per riequilibrare le cose, però poi si rischia di immaginarsi le cose più semplici di come erano, si rischia di immaginarsi che gli Stati Uniti avessero programmato il genocidio degli indiani, nel senso dello sterminio fisico degli indiani. Ora, non è così nel modo più assoluto. Con tutte le atrocità che ci sono state nelle guerre indiane, intanto gli Stati Uniti erano un paese variegato, multiforme, dove c'era di tutto. Erano il paese più democratico del mondo, comunque ci voleva anche poco nell'Ottocento, ma lo erano. Per dire, esisteva già un'associazione nazionale per la difesa degli indiani al tempo di Buffalo Bill e di Toro Seduto, e i propositi governativi e della classe dirigente erano ovviamente di civilizzare i selvaggi, cosa che a noi non piace neanche quella, però era un po' diverso dal dire li sterminiamo, no? E quindi si capisce anche che a un certo punto Toro Seduto accetti di partecipare allo spettacolo, anche se molti dicono, ma non c'è la prova, a quanto sembra, che mentre attraversava l'arena a cavallo pronunciasse alcune espressioni nella sua lingua che secondo qualcuno erano maledizioni rivolte al pubblico. Però questo appunto non è stato accertato e ci sono anche storici che lo contestano, quindi io ve la vendo così. Allora, io, se mi è concesso, vorrei far completare al pubblico un secondo motivo. Qui si va sul leggermente più difficile, io dico solo 2 parole. Non siate timidi, per favore, tirate fuori la voce e fate tutto il resto voi. Gesuiti, Euclidei. Vabbè. Oh, ma allora... Ragazzi, io devo essere grato a quest'uomo per molte cose, ma se qualcuno mi avesse detto: Savelli, te fra qualche anno dirigerai 2000 persone alla Sala Verdi del Conservatorio di Milano a cantare Battiato, proprio, champagne. Allora, grazie. Allora, la domanda è di Maddalena da Verbania, che scrive: salve professore, sono Maddalena, la seguo moltissimo e vorrei chiederle se è vero che nella canzone Centro di gravità permanente Franco Battiato, quando parla dei gesuiti vestiti come dei bonzi, si riferisce a quei preti che cercarono di evangelizzare la Cina, e perché li definisce Euclidei. Grazie, spero prima o poi di riuscire a vedere anche dal vivo. Con ammirazione, Maddalena. Certo, sì, no, parla proprio di loro. Euclidei ci arriviamo, ma la cosa più affascinante in realtà è il vestiti da bonzi, se vogliamo. Cioè, sapete com'è la storia? La storia è, va bene, c'è la Cina. Che c'è la Cina l'hanno sempre saputo tutti, lo sapevano vagamente gli antichi romani, lo sapevano nel Medioevo, dopodiché tra Medioevo e età moderna si comincia a andarci ogni tanto. Marco Polo. I cinesi in genere non vengono perché non pensano che ci possa essere qualcosa di interessante in mezzo ai barbari pelosi dell'Occidente. Noi invece ogni tanto mandiamo della gente a rompere le scatole a loro. E ci vanno dei mercanti o ci vanno dei preti. E i preti ci vanno per convertirli, naturalmente. I preti nell'età moderna sono gesuiti. E i gesuiti, arrivati in Cina, capiscono molto rapidamente che quella è una civiltà straordinaria, sofisticatissima. Non necessariamente superiore alla nostra in tutto. Anzi, abbiamo delle cose da imparare, abbiamo delle cose che possiamo insegnare a loro. Capiscono anche che a insegnargli delle cose i cinesi ci rimangono un po' male subito, però poi capiscono se le cose che gli insegni sono importanti. Capiscono però anche un'altra cosa i gesuiti, che i cinesi comunque, se tu ti ostini
a vestirti nel modo ridicolo in cui ci si veste a casa nostra e a praticare le usanze grottesche che pratichiamo noi barbari, e ti ostini, che ne so, a mangiare a mettere in tavola il coltello, strumento tagliente, anziché mangiare con le bacchette, dimostrando così di essere un barbaro privo di qualunque immaginabile sensibilità, ecco, allora non farai molta strada. Quindi i gesuiti dicono: ma noi non c'è problema, ci vestiamo come loro e mangiamo con le bacchette. Poi i cinesi dicono: è interessante questa vostra religione, parlatecene un po'. E i gesuiti gliene parlano e gli dicono: noi facciamo anche certi riti. Ah, dicono i cinesi, anche noi li facciamo, volete partecipare? Lì c'è il problema. Cosa fai? Partecipi ai loro riti? Magari addirittura gli dici: ma in fondo i vostri e i nostri sono praticamente la stessa cosa, secondo me. Guarda, se a questo vostro rito aggiungiamo un po' d'acqua versata sulla testa del bambino e pronunciamo questa formuletta nella nostra lingua, per il resto è proprio uguale al vostro rito. Ecco, lo facciamo nel vostro tempio, certo, vestiti come voi, certo, pronunciando le vostre formule, certo. A un certo punto qualcuno scrive a Roma dicendo: ma lo sapete cosa stanno facendo i gesuiti qui in Cina? Ecco. E lì nasce appunto la grande controversia dei riti cinesi, con i gesuiti che dicono: ragazzi, se vogliamo ottenere qualcosa qua bisogna fare così. L'altra cosa è che gli possiamo appunto insegnare. I cinesi hanno una civiltà sofisticatissima, hanno una grande matematica, ma poco teorica, pare. Io di matematica comunque mi sono informato, come vi dicevo, Wikipedia. E dunque i gesuiti hanno fra loro dei grandi matematici, come Matteo Ricci in particolare, il capo o il più famoso del gruppo, e quindi loro insegnano ai cinesi la matematica di Euclide. E i cinesi dicono: beh, interessante, non l'avevamo mai vista da questo punto di vista. Avete altro da insegnarci? Sì, ci sarebbe il sistema tolemaico. Siamo ancora prima di Galileo, quindi per i gesuiti la Terra è ancora ferma, però per il resto è un meraviglioso sistema astronomico. I cinesi sono forti in astronomia, ma non l'hanno mai vista come la vedono gli occidentali. Quindi appunto questi vestiti da bonzi e di formazione euclidea hanno alla fine un grande successo in Cina. Un'ultima volta col pubblico, questo è difficile, vi avviso, state pronti perché dirò solo una parola, vediamo se ce la fate. Spranga. Sono i Bardomagno. Adesso ve li Qualcuno presento. li fermi. Adesso ve li presento. No, rimanete in piedi. Allora, loro sono i Bardomagno, hanno dedicato una canzone al professor Barbero. Sono Abdul il Bardo, detto Valerio. Beroardo Arpeggiapalle, detto Joseph. Poi c'è Sven Walter il Normanno, lo Normanno, detto Massimo. E poi c'è Fracassi da Montalcino, detto Edoardo. Allora, io inviterei Valerio, Abdul detto Valerio, sul palco, perché magari, visto insomma che le nostre doti canore sono quelle che sono, e vogliamo continuare un po' così, ci facciamo dare una mano anche da lui. Chiedilo a Barbero è una serie podcast di Cora Media e Intesa San Paolo On Air, scritta da Alessandro Barbero e Davide Savelli. Produzione esecutiva Lia Chiovari. Cura editoriale di Davide Savelli in collaborazione con Anna Iacovino e Rosella Bettinardi. Supervisione del suono e musiche Luca Micheli. Post-produzione e montaggio del suono Luca Micheli e Andrea Girelli. Coordinamento post-produzione Matteo Scelsa. Fonico di studio a Torino Riccardo Mazza di Experimental Studios. Fonico di studio a Roma Lucrezia Marcelli. Io sono Davide Savelli e vi do appuntamento alla prossima settimana, ricordandovi che potete inviare le vostre domande via mail all'indirizzo chiedilobarbero@coramedia.com oppure con un messaggio WhatsApp, anche vocale, al numero 345 09
83998. E attenzione, da adesso in poi saremo felici di ricevere anche i vostri videomessaggi, in qualsiasi formato vorrete inviarceli. A presto!